Ben arrivata! Benvenuta a Epline, o come alcuni amano chiamarla, Happy Town! Benvenuti in una città in cui le persone sono accoglienti. Sarai molto bene qui. Sì, mi sembra perfetta. L'accesso al terzo piano è severamente vietato. Non sto scherzando. Ma nascondono un segreto. Lui tornerà. Rachel! Non fatevi iranare dal nome. Happy Town.